5, 4, 3, 2, 1, via, via, 50 destro 4 in, sinistra 4 meno, terra, 4 meno corta, 4 meno corta, 100, sinistra 5 in, destra 3 in, ritardo, sinistra 3 meno, 100 sinistri, calcatello, destra 4 più apre, 4 più apre, 80 sinistri, destra 3 più corta, 3 più corta, terra, sinistra 5, 2 tempi in, 2 tempi in, destra 3, per, sinistra e destra 4, per, sinistra 3 più in, destra 3, per ritardo, sinistra 4 lunga, chiude in, 4 lunga, chiude in, destra 3 in, sinistra 3 meno, per, destra 5 corta, 100 destri, sinistra 4 in, ritardo, destra 4 lunga, lunga, stai largo, chiude il rosso 3 in, chiude il rosso 3 in, sinistra 2, 2, destra 3, per, sinistra 4, per, sinistra 4 meno lunga, diventa 5 in, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, per, destra 4, per, sinistra, destra 3 apre, e destra 4 in, sinistra 4 in, sinistra 3 in, destra 3, destra 3 in, questa, sinistra 1 in, ritardo, destra 2, chiude, 50 destri, sinistra 3, per, destra 3 in, sinistra, ritardo, sinistra 2 più, 2 più, 80 destri, sinistra, destra 6, per, sinistra 5, e destra 3 più in, destra 3 più in, e sinistra 3, inganna, destra 4, apre, subivi, ottieni, 300 destri, alla rotonda, sinistra 2 meno, 150, ritardo a destra 5, apre, diventa 3 più in, secondo paletto, 3 più in, secondo paletto, 50 destri, sinistra 3 su ponte, 50, occhio, destra 4 meno, su dosso, butta fuori, occhio, 4 meno, 50, sinistra destra 5, 50, occhio, sinistra 3 più corta, 3 più corta, 80, la cartella a destra 90, destra 90, via, 200, dosso, sei in centro, 150, finta su in cima, eh, al palo, destra 3, per sinistra 3 meno, 50, destra 1, 1, sinistra 3 più su dosso sporco, destra 4 più in, sinistra 3, per destra 3 in, sinistra 2 meno in, destra 3, per sinistra 3, 30, destra 2 su bivio, 2 su bivio, 100, dosso, stai al centro, e destra 4, 30, sinistra 4 meno su dosso, 4 meno su dosso, 100, destra 5, 50, sinistra 4 scende, diventa 3, al palo in, diventa 3 al palo in, destra 2, meno occhio esterno, 50 vesti, freno a sinistra 2 su bivio, 2 su bivio, 100, sinistra 6, per destra 6, e 50 destri, sinistra 4, per destra 5, 200 sinistri, occhio, destra 4 meno, destra 4 meno, per sinistra 4, sono veloci eh, per destra 4, per sinistra 3 più in, per destra 3 più più corta, per sinistra 3, per destra 5, 100 vestri, destra 5, per sinistra 3, in, destra 3 meno, per sinistra 3, per destra 3, 50, destra 3 su dosso, 3 su dosso, 50, sinistra 5, 50, occhio, chicane, destra 2, sinistra 1 sporca, sporca, non esagerare, indessa 3, indessa 3, butto fuori, dai dai, vai a che si passa, indessa 3 butto fuori, 50, indessa 3 più apre, 3 butto fuori questo, 50, indessa 3 più apre, indessa 3 più apre, 50, destra 6, per sinistra 5 meno meno in, indessa 1, no leva eh, no leva, occhio, dosso, subito sinistra 2 chiude, 2 chiude, chiude, 50 destri, via, sinistra 3 più, destra 4 in, sinistra 4 meno in, dosso, destra 3 più, non stringere, 50, destra 4 meno sconnesso, 100 destri, questi veloci, e dosso, sinistra 4 apre, è veloce, e ancora sinistra 4, giù, 4 ancora, 100 secondi sinistri, giù, occhio, destra 3 meno, 3 meno, per sinistra 3, c'è 30, sinistra 2 meno corta, 2 meno corta, per destra 4 in, sinistra 3 in, ritardo, destra 3, 150, sinistra 6, sta in centro, 70 prena, sinistra 3 più, 3 più, cosa mi serve, sinistra, ritardo, destra 3 lunga chiude, 3 lunga chiude, fine prova, destra 4, ah ah ah, 6, 22, 22, 6, 6, 6, 6, 7, 8, Grazie a tutti